Eccoci qua, cari telespettatori, come preannunciato, spazio dello CGIL, in realtà questa volta, ma a supporto come sempre dei pensionati, delle persone più fragili, quelle che sono un po' più esposte alle intemperie della vita, abbiamo la presenza del SUNIA, sindacato degli inquilini della CGIL. Grazie di essere qui con noi Michele Brombin, segretario regionale SUNIA del Veneto. Grazie a lei. Allora, più volte abbiamo avuto l'occasione di parlare insieme, di fare un po' il punto della situazione che è altalenante, a volte è più tranquilla, a volte meno, adesso poco se ne parla, sembra che tutto sia quieto, almeno da questo punto di vista, salvo poi accorgersi che invece per quel che vi risulta, adesso cercheremo di capire bene, è un po' un'emergenza sfratti. Poi in previsione secondo me c'è anche un altro piccolo problema, perché i proprietari di immobili, avendo avuto a loro volta dei rincari eccetera, come tutte le categorie andranno a chiedere degli aumenti, sicuramente delle revisioni di quel che è il canone di locazione, è ovvio, aumenta tutto e quindi ci sarà ancora più un'emergenza, no? Nell'emergenza nell'emergenza. Allora, cosa sta succedendo? Facciamo il punto della situazione. Voi avete anche c'è un osservatorio a carattere regionale? Sì, noi abbiamo fatto delle stime, abbiamo cercato di fare delle stime perché manca un osservatorio ufficiale, istituzionale. A livello regionale ci dovrebbe essere un osservatorio che è stato istituito con la legge che governa il mercato degli alloggi popolari, però sono state fatte le nomine e mai convocato. A livello nazionale, a forza di insistere, si è fatto un sit-in circa un mese e mezzo fa, si è riusciti ad aprire un tavolo e si chiede anche lì di avere un tavolo per cosa? Per sostanzialmente? Un tavolo per monitorare questa emergenza. Noi diciamo che c'è l'emergenza, lo vediamo perché la gente affluisce ai nostri uffici. E cosa lamenta le persone? Che problemi hanno? Allora, c'era il Covid, poi il Covid se n'è andato piano piano e hanno iniziato ad essere eseguiti gli sfratti. Adesso, che era stato tutto sospeso, quindi lo ricordiamo per chi non è addetto ai lavori. Sì, è stato tutto sospeso perché appunto c'era l'emergenza Covid e quindi diciamo che questi sfratti sono rimasti lì. Adesso giustamente, come diceva lei, i proprietari vogliono liberare l'immobile e questo diventa un problema perché è giusto che venga riconosciuto al proprietario appunto la proprietà, ma dall'altra parte noi come sindacato di inquilini diciamo che è anche giusto che chi viene sfrattato abbia un alloggio in alternativa. E quando si parla di alternativa ti trovi nell'edilizia privata affitti impossibili, in alcune zone ci sono addirittura le sedi universitarie che ti fanno schizzare in alto gli affitti al massimo e poi ci sono comunque inquilini che hanno perso il lavoro o che fanno fatica a trovare lavoro o che hanno l'orario ridotto e quindi non riescono a far fronte agli affitti che vengono richiesti. Case popolari ce ne sono pochissime, una lista sempre lunga di domande per poter accedere all'alloggio popolare, quindi il problema si blocca lì. Poi vedi che con il decreto aiuti abbiamo chiesto a livello nazionale, tutti i sindacati degli inquilini insieme con CGIL e CISL e UIL hanno chiesto di stanziare 250 milioni per far fronte al problema degli affitti, ma anche al problema della contrattazione territoriale degli affitti e poi per intervenire sulla graduazione degli sfratti, e il decreto aiuti ti stanzia 100 milioni e da 250 a 100 milioni sono assolutamente meno quelli che sono stati stanziati nel 2019, erano 140. Questi aiuti cosa avrebbero dovuto servire? Servire come sostegno all'affitto, FSA sostegno all'affitto. Quindi per i privati, per i cittadini che sono in affitto. Gli inquilini fanno la domanda, quindi c'è lo Stato, le stanzia alle regioni, le regioni poi le ripartono ai comuni e i comuni poi fanno i bandi e le danno alle persone, agli inquilini che hanno fatto domanda. Faccio conto che tutto questo iter ci va via un anno e anche più di un anno, quindi se io ho il problema adesso mi vedo forse arrivare una mensilità, 2 a seconda che è assolutamente insufficiente, quindi bisogna lavorare su più fronti. Noi ormai siamo un disco rotto, continuiamo a ripetere, ma la politica ci sente poco, ma lei vede che la politica manca tantissimo. Perché se io devo programmare qualcosa, devo affrontare un problema, lo devo conoscere, per conoscerlo devo far funzionare l'osservatorio,
mi devo far dare i dati dal tribunale, se non me li dà devo sollecitare a vedere come averli questi dati. E poi l'obiezione che pongono qual è? Che manca il personale? No, allora, quella ufficiale, io le dico quella ufficiale, poi nel Veneto solo Padova è riuscita a fare un accordo con la prefettura, comune, ordine degli avvocati, Ater, tutti quanti hanno sottoscritto questo accordo per la graduazione degli sfratti. E prima di iniziare a fare questo ragionamento abbiamo chiesto al Tribunale che dicesse quanti sfratti ci sono, fare una stima di questi sfratti. Insomma, con tanta difficoltà sono venuti a dire che c'erano a settembre 700 sfratti, Padova e provincia. Adesso siamo abbastanza avanti. Siamo un territorio provinciale, Padova e provincia 700. Padova. Se lei va a vedere poi negli altri comuni, non c'è stato nessun contatto con i prefetti, nessuna attivazione da parte dei sindaci per capire com'è la situazione, quindi non ci sono dati. Quindi noi per fare in modo che il tavolo a livello nazionale ci ragioni intanto su qualcosa, abbiamo dovuto stimare quali sono le emergenze, in che zone bisogna intervenire di più rispetto ad altre. E quindi io come segretario regionale ho dovuto raccogliere e stimare, vedendo un po' le tabelle, andando a occhio come si dice, per mandare questi dati e dire guardate la tendenza è quella. Però quella è una tendenza, dovrebbe essere per esempio, c'è questo osservatorio previsto dalla legge regionale del 2019 che regola l'edilizia pubblica, e sono state fatte le nomine, mai avviato. A livello nazionale poi non c'è, quindi come si può fare una politica e dire metto queste risorse perché sicuramente serviranno ad affrontare il problema? Ma quello dell'osservatorio credo che sia un po' la base anche per capire che azioni intraprendere in tutti i territori, per cui quali entità sono coinvolte? Le prefetture sostanzialmente? Il tribunale, no? Il tribunale dovrebbe conoscere tutti i passaggi dello sfratto, perché dire sfratto è una roba un po' astratta, no? Lo sfratto c'è la lettera che ti arriva, perché gli inquilini quando arrivano dicono mi è arrivato lo sfratto, no, quella è la lettera che interrompe il rinnovo automatico del contratto. Poi c'è la citazione in tribunale, ma la citazione in tribunale ti porta ad avere delle proroghe. E quindi poi successivamente finita la proroga arriva l'atto di precetto, breve di disloggio, ufficiale giudiziario, esecuzione, quindi c'è tutto un iter che bisognerebbe capire qual è l'iter. Ma poi ci sono anche i pignoramenti, di pignoramento si sa nulla si sa. E quindi lei capisce che insomma si va a occhio, ecco, questo è il problema grosso. Quindi il vostro problema più grosso, il problema sostanziale, il nodo è innanzitutto porre un freno a questa situazione che è un fiume in piena. Se i numeri sono questi per Padova, comunque ci saranno dei numeri rilevanti anche per altri territori provinciali. Sì, faccio conto Padova, se erano 700 noi ne stimiamo, adesso stimiamo 900 tra Padova e provincia, Venezia ne ha molti di più, per esempio mi viene in mente Venezia. Ma ecco, allora, se c'è questa situazione, noi speriamo che a livello nazionale si riesca, che il Ministero riesca a impartire delle direttive, diciamo, per individuare, non dico con precisione, ma magari un po' più precisi di quello che abbiamo fatto noi, qual è l'emergenza e come intervenire. E noi abbiamo anche fatto, cioè noi oltre a sventolare il bandiere e dire andiamo a finire sulla strada, abbiamo fatto anche delle proposte, precise come intervenire, che non devi intervenire solo in un senso, ma ci sono più sensi che devi provare a fare. Quali sono le proposte che avete fatto? Le proposte è quella di fare in modo che i prefetti capiscano che è importante fare un protocollo per la graduazione degli sfratti, come ha fatto il prefetto di Padova insieme col sindaco di Padova. Perché le altre province non lo fanno, c'è chi dice, il prefetto che dice ma non è mia competenza. Ci sono sindaci che non sono tanto interessati perché secondo loro non c'è l'emergenza, quindi lei capisce che insomma... A monte di tutto c'è comunque, voi non potete obiettare nulla perché senza questo osservatorio che vi dà dei dati certi non avete in mano. Noi sosteniamo che secondo noi, da quello che vediamo noi, per quello che percepiamo noi, che lo facciamo dalla mattina alla sera, queste cose, vediamo che c'è una spinta al rialzo, la gente insomma ti arriva con la disdetta, con l'atto di precetto, insomma sono tutti pezzi di carta che vedi e che capisci che questa cosa sta pian pianino Ma poi oggettivamente adesso ci troviamo in un momento di rincaro dei prezzi, perché questo è un dato di fatto, e più volte anche le associazioni consumatori l'hanno lamentato, eccetera. Immagino anche voi facciate parte del sindacato, quindi rileviate un problema in generale di energetiche, le bollette, sì, quelle le bollette, però le bollette le devi pagare perché sennò finisci male. Dovrai pagarle a ottobre-novembre quando ricomincia il freddo e sarà veramente un problema se non succede un miracolo.
Guardi, noi E abbiamo quindi i fatto soldi senza dubbio loro dicono piuttosto che non pagare la bolletta, non pago l'affitto. noi abbiamo fatto una cosa ieri. Abbiamo fatto una cosa che, insomma, dal nostro punto di vista è emblematica, non so se poi è stata percepita in questo senso. C'è stato il Covid, ma ancora prima c'era il problema, persone che hanno perso il lavoro, facevano fatica, col Covid poi è un disastro, poi finito il Covid iniziano gli sfratti, poi c'è la guerra. E in queste assemblee che facciamo spesso al sabato con le persone che hanno lo sfratto, non tutte esecutivo, insomma, è venuta fuori questa cosa, ma come se che andiamo a finire? Andiamo a finire tutti sotto un ponte. E difatti ieri abbiamo fatto questa iniziativa vicino a un ponte per dire che questa è la situazione, cioè non abbiamo, la gente è demoralizzata, non vede una soluzione al problema. Ci sono delle esecuzioni le prossime settimane dove ti dicono, gli uffici ti dicono cercati alloggio nel privato, noi ti aiutiamo economicamente. Ma per esempio a Padova, se lei va a cercare alloggio, anche gli studenti fanno fatica a cercare alloggio, e gli studenti quando si mettono in 3-4 portano anche a casa un affitto da 1.500-1.900 euro. Pensi lei a una famiglia come può far fronte a un affitto del genere? Quindi voglio dire, non c'è la possibilità di trovare nel mercato nulla. E abbiamo fatto anche una proposta in questo quando è stata attivata il tavolo a Padova, per esempio, perché le dico Padova, io seguo direttamente Padova, ma non mi risulta che altri tavoli per rinegoziare gli accordi territoriali siano stati fatti. Mi pare Venezia ha fatto qualcosa, però ha ridotto il minimo, però il massimo rimane. Ma lì a Venezia non ci sta più nessuno in affitto, se non le famiglie danarose, insomma. Assolutamente. Quindi al di là di questo voi non riuscite a fare. Chi sono le persone? Perché tempo fa ne avevamo parlato, chi erano le persone che si trovavano maggiormente in difficoltà e si diceva anche soprattutto gli stranieri oppure persone che erano un po' più fragili delle altre. Adesso sì, noi abbiamo anche degli anziani, sono persone anziane, a proposito di spicci, abbiamo anche le persone anziane. Prima ero al telefono con una persona anziana che dice io sono da sola, non ce la faccio, spese condominiali e affitto, vorrei fare questo scambio. Viene una signora che sta di notte e però gli ferma perché se fate questo scambio bisogna fare un accordo, perché poi se non la metti in regola che ti vieni a lavorare a casa, nonostante che gli dai l'appartamento possono venire fuori problemi, quindi c'è anche tutto quell'aspetto lì da regolare. Quindi praticamente mi lavori a casa e in cambio ti fa, non è così semplice perché poi una badante in realtà sì, fa ma parte se alla badante gli si dà il posto per dormire, per mangiare, per lavarsi, allora quello potrebbe essere uno scambio che però bisogna regolare. Infatti assolutamente Sì. va regolato, anche perché poi lei avrà un compenso. Ma se dall'altra parte si vuole l'affitto della stanza? Per la stanza. Non è che non la vedo così semplice. Vero, non è proprio semplice, difatti ferma tutto perché ci possono essere problemi dopo, e ce ne sono, insomma, di queste cose qua. Perché l'altra cosa bella che tanto tempo fa è uscita fuori era quella di cercare di mettere insieme l'anziano solo, che spesso e volentieri abita in un appartamento grande di sua proprietà, con persone che cercano, no? Ultimamente noi abbiamo regolato a ottobre del 2019, prima a livello nazionale poi a livello territoriale, anche la possibilità di affittare una parte di alloggio, una stanza, per facilitare appunto questo incontro. C'è poi tutta la convivenza, che quella lì è problematica anche quella, però quella noi esula dal nostro compito, però abbiamo introdotto questa possibilità e diciamo che qualcosa si riesce a fare, si fa con molta fatica. Si è avviata quindi questa modalità? Sì, può essere regolata, sì. Può essere regolamentata, sì. Quindi questa è una notizia che si può dare, quindi eventualmente rivolgersi. Una persona anziana che abita in un alloggio grande perché i figli si sono trasferiti ed è rimasto lui e la moglie, può affittare una stanza, può affittare una parte di alloggio e con le regole che abbiamo stabilito a livello territoriale. In tutta Italia questo. Questo a livello nazionale. Nazionale, sì. Poi a livello locale si sono fatti tutta una serie di accordi però particolari. Lì, come sempre, può essere valido più per una persona singola che non per una famiglia, perché stiamo parlando sfratti, magari di famiglie coinvolte o coppie di anziani. Magari. Adesso quello che sta succedendo è questo, siccome non ci sono alloggi, o comunque quegli alloggi che ci sono, faccia conto che nel Veneto sono circa 4.000-4.500 alloggi vuoti da riattare. Adesso stanno cominciando a farlo un po' perché ci sono state le nostre proteste in giro e quindi hanno iniziato anche perché... Per cui non sono in buone condizioni abitative. Sì, non sono in buone condizioni abitative. E cosa succede allora? Non ci sono alloggi nel privato perché la famiglia, soprattutto una famiglia numerosa,
dove trova quei soldi dell'affitto che gli chiedono? Quindi non ci sono poi alloggi popolari, quelli grandi, quei pochi insomma ce ne sono di grandi in giro, devono essere magari un gran numero ristrutturato, quindi queste persone non sanno dove andare. E cosa succede allora? Succede che si interviene con queste risorse che sono state stanziate, morosità incolpevole, fondo per il sostegno affitto che non è stato stanziato, i servizi sociali affittano locande, alberghi, con le associazioni che hanno la disponibilità di mettere queste famiglie provvisoriamente. E quindi è una buona cosa perché intanto si mette un cerotto al problema, no? E però la cosa grave insomma, di quello che succede è che in questa situazione però non il genitore maschio, il papà e comunque il maggiorenne, il figlio maggiorenne non possono andare in queste strutture, ci va solo il minore e la mamma e quindi loro devono andare per strada. Infatti noi abbiamo una serie di persone che tra amici, tra macchina, adesso per fortuna inizia un po' il caldo e quindi il problema si supera e questo è solo l'inizio, no? Perché dicevamo prima era tutto bloccato, adesso pian pianino si sta muovendo. Tra l'altro tutto questo avviene in situazioni di degrado sociale e anche psicologico, e in quali parti, in quali città in particolare è più sentito, o anche in quali parti della città? Perché poi se lei va a vedere le cronache di questi giorni, Venezia è proprio una situazione pesante, addirittura a Venezia il Sunia lancia l'allarme e dice che nessuno vuole gli stranieri, per esempio, che anche quello è un problema non nessuno di poco vuole conto. gli stranieri. Nessuno affitta stranieri, ma se lei ci prova qui, anche ci sono delle zone dove tu provi a dare anche delle garanzie con delle polizze fideiussorie, i proprietari fanno fatica ad assegnare agli stranieri, a dare la locazione. Ma perché magari sono appartamenti che sono stati ristrutturati, sono in buono stato abitativo, c'è il timore che questi qua si comportino male. Guardi, su questo abbiamo proposto di fare delle cose, no? Allora abbiamo detto, soprattutto io lo dico a Padova perché poi anche in altre parti, ma meno, insomma, l'idea a livello così generale è quello di dire facciamo in modo che il proprietario si senta garantito in qualche maniera, no? E quindi facciamo sì che lo incentiviamo ad affittare perché gli diamo tutta una serie di garanzie, no? Si sta ragionando però questa cosa perché maturi, non so quanto tempo ci vorrà, insomma, no? Adesso in alcuni comuni ci sono le elezioni, vediamo chi verrà e riprenderemo a fare il ragionamento. Le obiezioni dei proprietari quali sono? Perché poi noi sappiamo le obiezioni di la morosità soprattutto. Quindi di non essere pagati. Cioè gli stranieri non hanno una rete parentale che li aiuta e spesso e volentieri ci sono comuni, soprattutto i comuni piccoli, che non hanno le risorse economiche per far fronte alla riduzione del canone. E poi se quella famiglia straniera perde quell'appartamento, quando vai alla ricerca di un altro appartamento non te lo danno, perché ormai come si può dire, il sentore comune che è passato è quello, attenzione, perché poi non ti pagano l'affitto, insomma, no? E quindi si fa fatica. Anche qui c'è una proposta. Se io sono una persona straniera, vado alla ricerca di un alloggio, un'agenzia mi dice guarda, ci penso, no? Però se alla ricerca dell'alloggio ci si mette davanti il comune e il comune dice sì, faccio io il contratto. Da garante quindi? No, è previsto per legge. Certo. Il comune può prendere in affitto l'appartamento e darlo in concessione alla persona che è in strada, in emergenza, insomma. Quindi lo deve pagare, diciamo così, il proprietario riceve i soldi dal comune? Quindi sì, bravissimo, il proprietario riceve i soldi dal comune, il comune può dire, bene, tu hai questo reddito, ti faccio tot, anzi ti faccio meno perché hai meno, ti faccio di più perché hai di più, e quindi può essere che magari il canone venga ridotto di un 100, 200, 300 euro a seconda del reddito, e questo lo si può fare. Tutti i comuni fanno una fatica incredibile a fare questo perché hanno paura anche loro di maturare, perché c'è un trascorso, no? Di una gestione fatta male nel passato della concessione. E quindi non si può neanche puntare il dito contro il privato. A memoria di quello, però noi diciamo no, nel passato la gestione è stata fatta malamente, adesso ci pensiamo bene come fare la gestione, quindi tu se hai la possibilità di pagare il canone devi pagare, non devi fare il furbo, insomma, no? Perché il comune non può rimetterci su quello, se no casca tutto poi. Assolutamente. Allora questa è abbiamo inquadrato la situazione, esistono delle possibilità
appunto magari rivolgersi al sindacato Sunia per capire cosa si può fare, però anche i comuni bisogna con questa trasmissione un po' sollecitarli, no? A darsi da fare, quindi a mettersi in movimento per poter sia monitorare sì, questo è il lavoro più grosso esatto, da questo è fare, il lavoro per avere un po' un osservatorio regionale in modo che voi con dati certi possiate poi chiedere e soprattutto valutare che cosa noi, fare. noi insomma le idee ce le abbiamo, è che la politica con i dati certi dovrebbe focalizzare i tipi di dobbiamo avere intervento questi da dati fare. certi e bisogna avere questi dati Sì. certi. E allora grazie a Michele Bromin, segretario del regionale del Sunia, chiudiamo questo capitolo, lo terremo aperto perché anzi bisogna continuare a parlarne secondo me assolutamente, sì, perché finché se ne sì. parla si capisce che c'è un'emergenza, che c'è un problema, se non se ne parla più sembra che tutto sia risolto e questo non è penso che assolutamente corretto. se continua così i problemi ci saranno. E allora ringraziandole le auguro buon proseguimento, buona attività. Voi cari telespettatori lascio invece alla pubblicità, poi ritorniamo insieme con le nostre interviste. A tra poco.